Nel cast di Diva, questo musical che insomma arriverà nel 2015 c'è anche Max Cavallari e io sono troppo felice Ciao, ciao, anch'io sono contentissimo, guarda, sono proprio un fico maturo Ed è bella, avrebbe una nuova esperienza, una bella cosa, sono contentissimo, sono un casatissimo Guarda, ci sono anche i miei costumi Zebrazini Trova L'ho visto con dei gilet niente male L'ho visto con tutte le paillette, le paillardi, io farò la parte di Renato Questo gay, che non è un gay come pensate voi, è un gay, cioè non è un dirottatore di uccelli, non è un gay di quelli lì così No, è un gay un po' più raffinato, un po' più, è una sorpresa, non è che si può dire tutto, non si può svelare Ecco Non bisogna dire al contadino quanto è buono un cacio con un formaggio, capito? Giustamente, poi ragazzi lo scopriremo andando avanti, insomma, no? Da gennaio, che noi li andiamo, vi tampiniamo Certo, assolutamente, io sarò con voi lì e dobbiamo poi... come va? Tutto bene? Io tutto bene Nel ultimo dell'anno cosa fai? Ma guarda, non lo so, ancora di... No, non lo so, diggielo però al cameraman Porta passa Sì, fa lo stesso, ciao a tutti, ci vediamo al musical Bye!